Affrontare le proprie paure E vivere un sogno Che figo Andiamo bene! La gara viene prima di tutto Niente mi farà cambiare idea Sulla 5 Doppio appuntamento sulla cresta dell'onda Non passare la tua vita a rimpiangere quello che non hai fatto Per il ciclo Love Education Blue Crash e Blue Crash 2 Mia madre farò surf per lei Giovedì in prima e seconda serata